Lotto dove deve sta? Lotto dove deve sta? Mi spettatore Lotto No raga mi tremano le mani No Lotto Lotto Train da mi scambio Train da mi scambio Train da mi scambio Non inizio a far casino raga Buona finita è iniziata la partita Infatti basta fa casino Ma prima pure tu Brugge stai urlata mezz'ora Oh raga perchè su Brugge ha traditi? Eh la buttami Oh Angie Dodd White lo sapete dai Vai raga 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 concentrati dai In chi è RLZ? Tialo spawn Sì Kevin Bravi Vai andare verso il QG dai Catturate l'obiettivo Dentro dentro Dai due dentro Due dentro Buona sei dentro ora Dentro dai dentro Venite dentro Venite dentro Dai bravissimi raga Bravi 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 Perciò Dio raga mi tremano le mani Oh mio oh mio oh mio Oddio No Sopo Ovvio È un gioco toto Mamma mia Io c'ho mal di pancia veramente C'è quando sono nel posto mi viene la cacarella Oddio Sopo Sopo Non muori nella vita reale Teniamo respan Raga questi si fanno tutto il giro Non andiamo troppo lato Ci copri un attimi nel respanco white noh white bravo mettiti l'attenzione che c'è io lo so a questo posto white eh lo so quello si che c'è sempre là perciò ma smog è troppo fuori bravo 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 voi c'abbiamo non soffa non avanzate rimanete dietro eh uno che rimane comunque dietro che tiene lo spawn raga anche due attrattando lo spawn non uno solo va dentro cazzo sta cagadozzo io va dentro le mutande il nemico ha conquistato il quartier generale raga c'è rinforzato no c'è rinforzato come cosa ci fa di come ci fa c'è rinforzato cosa ci fa c'è rinforzato cosa sta facendo raga ne sono tre invita sono due ora non uno uno anzi uno ne sta uno dai andate perciugge tutte e tre tanto vai vai no raga mi sta a venire sto collassando ok Bruno tranquillo mi sono una scena porco dio tranquillo aiutate Dozze a prendere lo spawn guardate che ha un peso essere il più forte del clan guarda la cosa è beh ce lo si dice beh dai non faccio i miei coglioni però veramente lo fate a scattarà oh raga tenete lo spawn lo spawn raga questo è importante questo spawn tenete lo spawn ce n'è uno c'è un altro bravo va benissimo vai bravo white bravo white bravissi raga se faccio una caccia al volo oddio raga lori mutami devo dire una cosa brutta 2 dentro mi sa raga 3 dentro 3 dentro raga 3 dentro raga 3 dentro rosso ma sembra che lo stai facendo un posto dai oh per favore raga pare che guarda Hurra guarda come si fa як l'altra la ferro principale non fa troppo rompere eh il bru il libro lì dai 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 se perdiamo questo lo sapete com'è eh manca il cellulare manca il cellulare raga raga fate l'esplode prima voi le bombe prima che lo facciano loro però venite più vicini oh raga quando online ficcatevi dentro vai online dentro no venite dentro raga non da solo no raga se è Bruno da solo raga venite dentro però veramente vai state dentro grande amarte bravissima l'esplode l'esplode non è troppo lontana l'esplode appena la lampeggia stai attenti eh da si che non lo schiava l'esplode l'esplode lampeggia c'era uno uno dentro sicuro bravo enzio bravo enzio bravo enzio bravo enzio bravo Bruno ottimo bravo Phone bravo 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 le orecchie è portafortuna quem sinestà bene ferme ferme attenzione no la raga abbiamo già lo sponso raga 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 attenta angelo raga lo spawn lo spawn fateci di larghi giri larghi tesi di aspegno votati più attraverso grande carica dai che vuoi te lo sta cambiando bravo Bruno ottimo grande Bruno venite dentro ora dentro online io non lo so non vi fate vedere non vi affacciate troppo bravo Andy non vi affacciate che ci ha servito bravo bravi raga pc bravi raga vai Andy vabbè due dentro vabbè non smettola l'emico ha distrutto il quartiere generale l'emico stanno fermi guarda shery ha vinto shery ha vinto shery ha vinto shery porco dio bravi raga bravi raga bruno è già recuperato bravo bruno bravo bruno dai Angie dai guarda c'è la mappa tua bravo e per la rigida giovani a me lo fa una raga lo sponso il porto dove prenderlo parte di gira completa anche sempre bravo due tempi 1 2 sicuri e manche di te votarci prima per la macchina andate dentro canto è lontano Si è lontano tanto Subito fate in giro per il respawn è un gigante Questo deve essere nostro Raga pure che non lo cambiate lo stesso ah infatti io sono stato un cavolo anzi è meglio che esper copie la discesa quindi poter entra dentro contro solo due entrate c'è esper che copie da lì Angie non copie anche te no senti da sopra arriva no venite dentro venite dentro bravo dentro dentro venite dentro veloce veloce sai dentro Angie ti copie ohhhhhh ma dai Angie ma dai Angie ma dai Angie ma dai da puttana con quella cronte enorme ma proprio ma dai ma dai di dio merda allora che non lo butti a casa non lo tornava bene mettono e se ne va Angie si scegge un fenomeno non è che si sa che lo stene era buono ecco perchè vai la lotta è perfetta non poi sono lamentati parlando con degli amici oh raga questo qui deve essere il nostro raga raga attenta a Marco è dentro loro sono dentro raga attenta no raga basate a Marco vuol venga da lì che è quello che non muore ricco di madonna no raga dentro raga saltate dentro raga saltate dentro raga saltate dentro raga due dentro saltate a interrompere raga dovete entrare no ma ma io mi sono andata tu di merdo io mi sono andata mi sono andata mi sono andata solo qui sto bravo mi lecca di fuori io ve lo ho detto e fa paura è qui è qui è qui un altro uno uno e ti da vai vinto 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 veloce non 200 non 200 vai garr rarriamo il quartiere generale lato o parla da 2 anni lo sto un subito lo scuola raga dopo 4 canterati un gioco il titolo e lato rinforzato rinforzato lo sappiamo il la data molto più che entrava a fare dentro Attenzione, controllai tutte le zone Tutte le zone Engie, dai davanti Dentro, via dentro Figgiamolo veloce Bravo, Engie Oddio, Engie Allora, sono tutti dietro Non abbiamo facciato L'importante è questo Era prenderlo Vai, Mattia Questo era difficile già prenderlo Ecco ragazzi Non c'era sempre lo sciro Non avanza troppo, Kevin Non avanza troppo, Kevin Non avanza troppo, ragazzi Si perde le spawn, bravo Entra nella casa, entra nella casa Entra 5 Con la casetta, do, sfidati No, c'è Enrico Ecco, c'è Enrico Dentro, non c'è Enrico No, ragazzi Vabbè, vabbè, tranquilli Ci sta lo spawn Ora entriamo in massa, ragazzi In massa Tanto loro stanno tutti dentro No, zio, ancora pensavo Che ero un ballito Bravi No, dai, no C'è uno, due Uno, due dentro Uno, uno Grandi dosi Vai, libero, bella Dentro, venite dentro Dentro, ragazzi Tutti dentro No, ragazzi Ah, stavo bravo Bravo, bene Oh Ciao Ma che mi prende sempre in me? Dentro, venite dentro No, vabbè, io non ho parole Ve lo giuro Stai dentro, nascosto, nascosto Non ho più parole Le ho già perso da un tempo Ma da meno male che Nitro Ha prenduto nel canno E si è proprio da perso Se sarà percato Oh, non puoi riderti in me Oh, calma, non l'ho montato Non l'ho murato Niente Non muore mai Dai, 10 vite È incredibile Va bene Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo Dai, sta un piccolo vantaggio, raga, dai Raga, mi Raga, mi Sprizione Niente Coprite, coprite, respawn Oh, via, via Bella, ma la matte, bravissima Stai importante, bravo Arriva, è lì, è lì, è lì, che arrivi Sì, è lì, coltino Bravissimo, eh, super porca Oh, mi respawno, non mi respawno Sì, ce lo stanno inculando No, raga, stanno cambiando Dott, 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 di fermo Venite dentro, due secondi online, venite dentro Sei, Engie, copri da qui, Engie Sei, copri da qui, Engie Fisso da qui, venite dentro Oh, dalla salita Pensone alla salita, la rinocchia Guardi, con Shaq No, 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 è bella Oh, Angie Uffa Stati più cambiati, raga, cercatiti, Engie Non te la faccia troppo 别 hai bagagli Non te la faccia troppo Non te la faccia troppo Tranquilli, raga, se ne 이거i Dopo un casino Oh, oddio, è l'18 Buoglio, bravo, bravo, bravo Dai, maggi niente un'altra parte negativo patrulli buona io sto vedendo che tutti lui che il giro è un'altra parte un'altra tecnicolo da sopra le distorsi non ho la mia bravo carinte copri dalle attività di un'altra bravo guardi per dire che si vede un pochino più indietro angelo andato troppo avanti hai visto angeli nella finestra? hai visto? è qui bravo, c'è un altro angeli qua sotto mi sa dai su QG esper no non morite ah è brutto si sa che si è perso lo spawn porco dio vedete è brutto la perde dai provate a buttarvi ragazzi ci sono due dentro e sicuro vabbè dai vi faccio cittadini subito vai vai dentro, vai dentro subito che solo righeate a punti vai, perfetto così bravi, bravi, bravi non li fate respirare vai che vabbè l'ho visto che siamo po' di rosa tranquillamente bravo e spaccano vai tra matte devi stare tranquillo poi già svolta bene se lo sai che li foni ah dai, è inutile che provi a cambiarla vabbè, vabbè bravo bravo oh raga però non state lontanissime eh dovete andare già dentro 5 secondi online, andate dentro c'è già uno dentro bravo Angie sei lì lontani Angie andate dentro raga andate dentro sono due dentro tu tutto dentro raga, dovete saltarci dentro no raga, stai saltando solo bravo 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 bruno bruno va dentro bruno vai dentro bruno bravo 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 vabbè, bravi, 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 state fermi, abbiamo anche risponata 380, fermi, fermi, fermi bravissimi, abbiamo pure lo stunno, ora bisogna coprirlo bene parte dalla c... ah, mi addiarizzo calmi, senti arriva lì, Enji bravo, Matteo, Matteo, Matteo no, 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 no cirio, si va sempre così, 충분are ... Matteo Massimo Matteo 이건asfera raga dentro dai dentro aiutate si aiutate ottimo matte senza sezione grande matte bella matte porco dio buona bravi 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 bravo white aspettateli raga tutti i talli vengono bravi dai abbiamo un bel margine ma il prossimo giugino dobbiamo prenderlo ma non c'è da giocare con la paura ragazzi appunto come 0-0 ma peccato per me che c'è il braccio rotto no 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 bravo bravo white ragazzi c'è stata una cosa che non mi piace 2-1 guarda mi prego eh mi toccherà a mutarlo per tutte le screen vengono da te stiamo perdendo il respawn angie attento quella del ceri che si fa il giro eh ceri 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 bravo angie angie te lo stai nooo il salmato dentro raga to white cosa faccio le bravo vieni anche te angie bravo vieni anche te angie la salita uno che va alla salita a destra non si può fare come la prima paura la prima te la paura l'ipassato non si può fare lavoro 1 ingegna hai già tipo una sinistra ing grande grande no grazie l'ultimo cugina ragazzo ha vinto state fermi state fermi che ci arriva più dietro state fermi non avanzate troppo ora guardiamo a te il bono perché lo spavano come un po' o che sta cambiando lo spawn raga da dietro la fede bravo no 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 raga con tutti i denti o l'ultimo cugina fiamma cugina dentro tempo a marco grande d'oro bravo ma di avermi vedere per il video di avermi dato che ho fatto la città fa tutte le tue gianni rubri e dentro anche prego dai sai dentro, sai dentro, vai, no bravi bravi, bravi vai bella, bravi, bravi buon sacco vai bella, bravi, bravi, bravi bravi bravi, bravi bravo, bravo